cari amici, oggi nuova battuta di pesca. Vi porto con me in questa avventura. Andiamo in Costiera Amalfitana, quindi sarà una bella passeggiata per me che vengo dalla zona di Napoli, quindi mi aspettano un bel po' di chilometri da fare, però sono sicuro che sia l'amico che mi aspetta lì in costiera che il panorama e speriamo anche i pesci che troveremo valgono davvero la pena. Per cui ecco, venite con me in questo video, vi faccio vedere la tecnica che faremo oggi, che sarà anche una tecnica mista. Partiamo con un po' di light spinning per passare anche a tecniche dove utilizzeremo le esche naturali, però ecco, non voglio spoilerare troppo. Speriamo che ci divertiamo e speriamo che sarà una bella esperienza da raccontare e da ricordare. Venite con me che partiamo, vamos! Cari amici, siamo giunti finalmente in costiera. La strada non è stata affatto facile, però ecco, siamo arrivati sullo spot dove trovo due fantastici amici appassionati di pesca, forse più che appassionati, sono anche malati, no? No, ragazzi, sono malatissimi. Allora, ciao, ragazzi. Giuseppe e Gerardo oggi ci fanno compagnia in questo, diciamo, in questa avventura, in questa battuta di pesca a tecnica mista. Tecnica mista perché io ovviamente pesco con le esche artificiali, da buon malato di spinning, light rock fishing, jig e quant'altro, e la costiera ci permette di fare queste cose, mentre Gerardo del team Torpedine e Giuseppe che cosa faranno? Cercheranno di pescare con esche naturali, quindi ho sbirciato un po', ho visto un po' di pane raffermo, ho visto un po' di calamari, un po' di gambero, e cercare di fare un po' di vivo. L'obiettivo è fare il vivo e pescare con il vivo, perché il target principale di questa battuta, no Jerry? Esclusivamente serra e Pesce spigole. serra, ok. Spigole. Quindi la battuta di pesca è iniziata da poco, il mare, condizioni spettacolari? Sì, sono d'accordo, spettacolari, pure perché c'è un bel moto ondoso, Sì. l'acqua è comunque velata. C'è solamente un po' di alta pressione che mi infastidisce, però dai, ci accontentiamo. Però il panorama è quello giusto, l'amicizia c'è, i pesci a mare ci sono, speriamo che vogliono abboccare. Sì, bisogna indovinare l'approccio e vabbè, aspettiamo, dai. Ci proviamo? Ci proviamo Vediamo sempre. come va questa avventura, andiamo ragazzi.
Gerà, ogni anno ci promettiamo sempre di farci 10-15 pescate, al massimo ne facciamo una, al massimo 2. Sì, esatto. Però ecco, venire qua è sempre una grande emozione, davvero. Già quando passato Cetara, ti racconto il mio viaggio di stamattina, Sì, inizia a intravedere la costiera, inizia a intravedere quello che è Capo di Conca. Capo di Conca, Sì. si vede addirittura Capri se la giornata è buona. Esatto, Di cioè, solito. ci si riempie davvero gli occhi e il cuore di queste cose. Tu sei abituato e dai un po' per scontate, no? Esatto. Però credimi, per chi viene dalla città, per chi viene da contesti antropizzati, anche abbastanza difficili, venire in costiera è sempre uno spettacolo, no Ger? Assolutamente, io credo che al di là della pesca, come ha appena detto Luigi, il panorama già basti per ripagare del viaggio, soprattutto per chi viene da lontano. Poi, come dici sempre tu Luigi, la pesca passa in secondo piano, perché ovviamente chi coltiva le vere amicizie... La cattura passa in secondo piano, Sì, la pesca sì. c'è. La pesca, diciamo che lo vogliamo dire, ma comunque la cattura è in primo piano, non ci sta male. È vero. Gianni, ma che cosa hai tra le mani? Facci vedere. Ragazzi, un buon caffè. Un buon caffè. Dopo pranzo ci vuole. Non anche per vorrei creare invidia fra chi vede questo video, però ecco, stare insieme a Jerry in costiera con questo panorama, In questo con contesto. una tazzulelli caffè, Una tazzulelli caffè. tutto il resto passa in secondo Tutto il piano. resto passa in secondo piano. Dai. Niente, ragazzi, cerchiamo sempre di, nonostante diciamo le difficoltà, di ottimizzare sempre la pescata al meglio. Sinceramente staccare dallo spinning fa sempre bene, quindi c'è un pesce bello in canna, penso che sia cefalo. Cefalo, ci sei? Ci chiamano dalle retrovie, vediamo di cosa si tratta. Tu che già hai capito di cosa si tratta, no? Da come tira. Questo dovrebbe essere Un zaragone? No, non è neanche Un zaragone? Secondo me è preso in modo particolare, quindi Fa una resistenza particolare. Però è un bel saraco, eh. Attenta al guadinatore. Attento al pattinatore. Oh, è un bel saraco. È bellino, dai. No. Era preso in malo modo. Era preso un po' male, quindi... sembrava 3 taglie di più. Ha mangiato da sotto. Sì, ha mangiato da sotto, sì. È evidente che il secondo amo si sia conficcato in qualche altra parte, in malo modo, ed è evidente che lavorava male Facciamo una bella trazione. e faceva una bella trazione. Vediamo un po' se riusciamo a slamarlo direttamente da qui. No, non ci riusciamo. Allora ragazzi, se il saraco ingoia, come in questo caso ce l'aveva bene in gola, non ce la rischiamo con lo slamatore, rilasciamole anche così, che sono stati fatti studi che dichiarano effettivamente che riescono a consumare, a sopravvivere. L'ardiglione praticamente si consuma e riescono a sopravvivere. Va Bel bene? rilascio, dai Jerry. Dai, vai. Ritorna quando sarai più grande. Ritorna 3 taglie di più. Grande. Abbiamo visto che c'è stato anche un bello strike con un bel saraco. Nel frattempo spieghiamo brevemente la tecnica che stiamo portando avanti per catturare qualche serra. Jerry, io vedo vedo 3 canne, di cui penso ce ne sta almeno una con il trancio. sistema della teleferica, no? 2 col sistema della teleferica, 1 col sistema del trancio frotterato, trancio di cefalo col flotterino all'interno, 2 ami e niente, quello lì va per fatti suoi, perché così cerchiamo di variare con i 2 approcci. Allora, l'approccio teleferica che cosa vuol dire? Vuol dire che c'è un semplice piombo alla fine della nostra lenza su cui scorre questo trave che arriva fino ovviamente alla nostra canna, al nostro mulinello, su cui scorre un piccolo terminale su un bracciolo e quindi ecco fa questa sorta di teleferica, Esatto. da cui il nome. Prende il nome dalla teleferica proprio Sì. perché ha lo stesso sistema praticamente. Sì, dà una grande mobilità all'esca viva che è innescata, che si può muovere lungo questa traiettoria e diventa un bel piatto per diventa molto qualche predatore. diventa molto appetibile. Quello che volevo chiederti è rivolto ai predatori che ci sono in zona. Mi hai già detto dei serra, delle spigole, però la costiera è sempre nota per il barracuda. Penso che sia una delle prede tipiche per questa zona. Diciamo che il barracuda in questo contesto è meno presente rispetto alla spigola e il barracuda, perché la spigola e il serra.
perché il barracuda predilige zone comunque più rocciose e leggermente più frequentate anche da pesce foraggio. Ok. Siccome questa qui è una distesa sterminata di sabbia, non avendo più la posidonia di un tempo, Sì. allora il poco pesce che resta è proprio quello sotto costa. Quindi Ok. non c'è nemmeno tanto bisogno di lanciare lontano, perché li ricerchiamo proprio qui. 20 metri, si piazza il piombo e si va di teleferica. Tuttavia, comunque in costiera il barracuda circola, quindi Certo. magari non è stanziale di questo Esatto. spot, ma il passaggio come altri pelagici, come il Esatto, Serra, esatto. ci sarà sicuramente. Andiamo avanti nella battuta di pesca, vediamo come andrà. Facciamo anche un po' di light spinning, un po' di light jigging. Non poteva mancare, ovviamente. E speriamo che magari qualche pesce ci viene a trovare. Nel frattempo vi faccio vedere, ci sono le canne pronte, parate, Piazzate. speriamo che vediamo anche qualche bella partenza. Andiamo, Infatti intanto io mi metto qui perché non si può mai sapere. Oh. dai. Spettacolare questo caffè. Un bel tarallo Ragazzi, napoletano. alla salute. Buono? Allora, ci troviamo con Giuseppe, che è un grande conoscitore della costiera e soprattutto di questo spot, no Giuseppe? Abbastanza bene, sì, lo conosco abbastanza bene. Essendo Tanti anni di pesca. il mio spot preferito. Ecco, stanno delle mangiate. Ci riesci a far vedere uno strike in diretta, dai? Speriamo. Comunque l'occasione è di farci una pescatina, ma il vero obiettivo è venire qui in costiera. Jerry è un caro amico, Giuseppe. Sì, una pescatina tranquilla, giusto in amicizia, per fare un po' di... rilassarci un po', ecco, staccare un po' dalla È routine. vero, è vero. Quali sono le prede principali con questa tipologia di pesca, ecco? Con la bolognese adesso? Sì. Ma qui possiamo insidiare sicuramente il sarago con questo mare. Ho visto qualche occhiatina, Le occhiatine le occhiate che non mancano. le E salpe. anche le amatissime salpe. Noi cerchiamo di prendere la salpa perché abbiamo constatato che il Serra apprezza particolarmente È ghiotto. è ghiotto particolarmente della salpa. Va bene. Disdegna un po' l'occhiata, però sulla salpa va. Vediamo di fare qualche questo è un bello strike. Questo è un bel pescetto, eh? Penso un saraghetto. Un bel saraghettino. Ah, una bella canna in piega. Brava Giuse. Bel combattimento. È una salpa, un sarago. No, un sarago. Saragone? Questo era il mio, quello di prima. Un bel saraghetto. Qualche pescetto, anche se piccolo, però non manca e ci fa compagnia in questa battuta di pesca. Ci fa scappottare. Ci fa scappottare. Ringraziamo i saraghetti. È vero, piccolo ma c'è. Questo bel saraghetto ci ha fatto divertire e ritorna in origine. Spero di buttare il saraghetto e non il telefono. È andato? E questo invece è l'innesco del gamberetto, una porzioncina di gambero, vediamo. Ecco qua, a nascondere bene l'amo, perché comunque c'è un po' di mare, però sotto è velato, ma comunque è sempre meglio nasconderlo. Ci siamo Luigi, vai, Luigi alle prese con la bolognese, una rarità. Eccolo! Oh!
scappottato con la salpetta. Eccola. Il tramonto regala sorprese. Punta verso gli scogli, quindi lui, Sara. evidentemente qualche saraco. Vediamo di fargli spostare un po' la testa, vediamo un po'. Guadino? Sta ad accedere un po', vediamo un po'. È un bel saraco. Qualcosa già più di porzione. Questa serie di video che sto facendo quest'anno, Realizzando. sì, si chiama Real Fish Adventure. Praticamente sono delle avventure vere di pesca. Oggi poteva andare bene, meglio, poteva essere un cappotto, ma comunque fa parte della pesca vera e propria. Fa parte della pesca. Come tutti noi ci confrontiamo tutti i giorni, no, con questo tipo di avventure dove in alcune condizioni può uscire anche un cappotto, quindi nulla di fatto, ma non per questo non Quasi ci ritroviamo. sempre esce il cappotto. Oggi siamo stati abbastanza fortunati, o Sì, perlomeno direi di questa fino adesso è la cattura più grossa, è un Questa è bellissimo quella più grande, sì. saraco, giusto? Sì. Catturato a bolognese, non è la tecnica principale che portiamo su Planet Spin, ma è comunque un ottimo risultato. Noi adesso facciamo la chiusura, ma comunque la nostra pescata continua. Volevo ringraziare te, Jerry, Figurati. e Giuseppe per Giuseppe. questa bellissima Anche esperienza. per lo spot. Per lo spot. L'amicizia è sempre la base di queste pescate. Sì. I pescetti ci danno l'occasione di divertirci. Quello che posso dire è che posso augurare pure a chi ci guarda di Vivere di queste emozioni. Di vivere queste emozioni anche con i cappotti, perché è dai cappotti che che si impara poi E si cresce e si e migliora. si cresce e si migliora sicuramente. Ok, ringrazio anche Giuseppe, con tutti voi ci vediamo il prossimo video sempre su Planet Spin Fishing. Un saluto a tutti e al prossimo video. Ciao ragazzi! Ciao ragazzi.